여러분, 우리가 제일 많이 듣는 말이 성령 충만, 성령 인도, 이런 말 우리가, 어, 하나님 자녀가 되고 나면 가장 많이 듣는 말이에요. E dopo aver ricevuto la salvezza, una delle parole che più sentiamo è la guida dello Spirito Santo e la pienezza dello Spirito Santo. 매주 제가 계속 성령에 대해서 지금 말씀을 드리고 있잖아요. E ogni giorno stiamo parlando dello Spirito Santo, 왜냐하면 신앙생활을 하는데 성령에 대해서 잘 모르면 신앙생활이 안 되어져요. perché se noi facciamo questa vita religiosa senza sapere che cos'è realmente lo Spirito Santo, allora non riusciamo a fare una vita religiosa corretta. 왜냐하면 하나님의 자녀가 된 이후에 성령이 우리 속에 성령 내주하신단 말이에요. Questo perché dopo aver ricevuto la salvezza, a colui che vive in noi è lo Spirito Santo. 그런데 쉽게 말하면 누가 나랑 같이 사는데 그 사는 사람이 누군지 모르고 계속 산다? 10년, 20년, 30년? 좀 이상하지 않습니까? Quindi è come se noi adesso condividiamo la nostra casa con uno sconosciuto e rimane sconosciuto per 20 e 30 anni. Questo è un po' strano. 같이 사는데 누군지 모른다? 있는지도 모른다? 이게 이제 대부분 기독교인이 그렇게 살고 있거든요. E la maggior parte dei cristiani vivono come se condividessero questa casa senza conoscere questa persona e alcuni non sanno neanche che vivi in loro questa persona. 성령이 나와 함께 계시는 걸 모르면은요, 영이 잡니다. E coloro che non sanno che lo Spirito Santo vive in loro è come se il loro spirito stia dormendo. 놀거나 일할 때나 뭐 자기 하고 싶은 거 할 때는 막 이렇게 살아 있는데 하나님하고 관계된 거에는 영혼이 이렇게 깜깜하게 있는 거예요. Quindi è come se il loro spirito rinasca solamente quando fanno le cose a cui loro piace, mentre sono invece un pochino poco sensibili invece davanti allo Spirito Santo. 성령의 내주라고 하는 거, 성령이 내 안에 계신다라는 말은 구원받은 상태를 말하는 거예요. E il fatto che lo Spirito Santo vive in noi significa che noi abbiamo ricevuto la salvezza. 그런데 구원을 받았는데 혹시 여러분 성령 충만 체험한 적 있습니까? E per caso voi avete mai sperimentato la sensazione della pienezza dello Spirito Santo? 성령 충만한 체험이 없이 신앙생활을 하면 여러분 언젠가는 아주 안 좋은 케이스는 교회를 떠나요. E se voi non avete mai sperimentato la pienza dello Spirito Santo, detto in modo estremo, prima o poi vi allontanerete dalla Chiesa. 뭐 기도 응답은 당연히 없죠. 기도도 안 하지만. E magari non ricevete neanche le risposte perché appunto non state pregando. 그리고 성령 충만 하나님 앞에 은혜 받는 거 이거를 좀 많이 오해를 해요. O se no, intendete male il significato di ricevere la grazia del Signore. 모든 종교가 그러긴 하지만 특히 기독교, 가톨릭, 개신교 이 두 종교에서는요, 이 두 기독교 라인에서는요, 뭔가를 특별한 힘을 받아야 하나님과 내가 어떤 관계가 형성됐다 이래 생각을 하거든요. E potrebbe valere anche su tante religioni, però questa cosa, soprattutto nella religione cristiana, è che la gente pensa che debba ricevere delle estreme forze per poter capire che lui è stato appunto salvato. 누가 특별한 능력이 있다, 저 사람이 손을 잡으면 병이 낫는다 하더라, 이러면은요, 예수님보다 그 사람을 더 좋아해요. 거기 그 사람하고 통화하지 예수님하고 통화를 안 해요. E se ci fosse una persona che riuscirebbe a curare solamente toccando la persona malata, allora le persone probabilmente crederanno più a quella persona che a Gesù Cristo. 성령 충만하다는 말은 그리스도로 충만하다는 말이에요. Il fatto che noi siamo pieni dello Spirito Santo significa che noi siamo pieni della forza di Gesù Cristo. 근데 그냥 그리스도로 충만이라는 단어보다는 그리스도를 이해하는 것이 충만하다라는 얘기예요. In particolare non solamente che noi siamo pieni di Cristo, ma siamo completi nella comprensione di Gesù Cristo. 그리스도로 충만하다, 성령 충만하다 이런 상태가 되면은요,
자기 생각, 자기 계획, 자기 고집 부리지 않아요. Se noi siamo pieni dello Spirito Santo, otteniamo questa pienezza, allora noi siamo poco forti, diciamo, nelle nostre scelte. 성령 충만하다. 이것은요, 자기 중심적인 생각에서 하나님 중심적으로, 말씀 중심으로 옮기고, Il fatto che noi siamo pieni significa anche che non soltanto pensiamo ai nostri pensieri, ma cerchiamo di vedere quella situazione anche dal punto di vista del Signore. 또 의식적으로 성령님이 나와 함께 계신다라는 거를 계속 이렇게 인지하면서 이게 하루하루 이렇게 순간순간 이렇게 동행하심을 믿고 사는 겁니다. Quindi è anche come se noi crediamo che del fatto che il Signore sia presente sempre insieme a noi in qualsiasi luogo noi andiamo. 성령 충만이라는 거는 내 지식, 생각, 마음, 감정 이거를 주님이 조절하도록 하는 거예요. E quindi significa anche che noi riusciamo a regolare, per esempio, la nostra rabbia e anche i nostri sentimenti. 근데 대부분 예를 들어서 여러분 예배 드릴 때, 말씀 읽을 때, 혹은 기도할 때 여러분 양심이라는 거 있죠. 하나님이 나한테 계속 어떤 부분에 대해서 말씀하시는데 내가 안 하는 거 있죠. E anche quando noi ascoltiamo il sermone ci sono, per esempio, quelle cose che il Signore ci continua a dire, che noi sappiamo dal nostro punto di vista del conscio, però cerchiamo di evitare. 그것은 내가 알면서 안 하는 거니까 내가 성령을 회방하는 거죠. E quindi quello in quel caso è come se io evitassi lo Spirito Santo. 그것 때문에 하나님이 응답을 안 하시고 하나님이 나한테 뭔가를 그 다음 단계를 진행을 안 하시는데 대부분 그렇게 생각 안 해요. 이기적이에요, 하나님한테. 아, 왜 응답 안 해주냐? 그렇게 얘기해요. E però noi diciamo che evitiamo lo Spirito Santo, però poi diamo la colpa, diciamo, al Signore dicendo che non ci dà le risposte alle nostre preghiere. 여러분이 공부를 하고 일을 하고 돈을 버는데 혹시 보람 있으세요? 아주? E quando voi pregate oppure state lavorando o fate la vostra vita, siete soddisfatti? 그것은 여러분의 영적인 컨디션, 육신적인 컨디션에 따라 다를 거예요, 아마. Quello probabilmente dipenderà dalla vostra situazione, diciamo, di salute e anche dal punto di vista spirituale. 돈을 많이 버는 것이 행복하면 부자들은 자살을 안 해야 돼요. Perché se è vero che i soldi portano la felicità, allora i ricchi non dovrebbero suicidarsi. 하나님의 자녀는 하나님이 원하는 걸 할 때 가장 행복하게 돼 있어요. Mentre i figli di Dio sono felici quando fanno le cose del Signore. 근데 대부분 신자는요, 알면서 안 해요. Però la maggior parte dei credenti, pur sapendo, non fanno come il Signore dice di fare. 왜냐? 내가 이 육신적인 게 좀 더 좋거든요. E questo perché alla gente piace più le cose, diciamo, di questo mondo. 어, 그럼 우리가 육신을 가지고 살고 있는데 육신적인 거 안 해야 되냐? 그 얘기는 아니죠. E allora, siccome noi siamo fatti di carne, non dobbiamo fare le cose carnali, questo in realtà no. 그래서 우리가 이 엄청난 복음을 받았는데 하나님이 나와 함께 살고 계시는데 이 하나님이 누구인지는 좀 알고 천국을 가야 안 되겠습니까? E quindi noi sapendo che siccome siamo figli del Signore, dobbiamo capire che cos'è veramente il Spirito Santo e andare appunto in paradiso. 성령 충만 받는 거에 대해서 방해되는 것들을 여러분 오늘부터 찾으십시오. Dovete provare a farvi una lista di quelle cose che vi impediscono di ricevere la pienezza dello Spirito Santo. 그거를 찾지 못하면 여러분들은 헛수고, 헛인생 그렇게 돼요. E se non riuscite a trovare queste cose che vi impediscono di ricevere la pienezza dello Spirito Santo, allora state vivendo una vita un po' vana. 제가 주중에 어떤 분들이랑 다락방을 하는데 그분이 저한테 이제 질문을 하더라고요. 자기는 정말 기도하는데 그리고 응답받았다고 생각하는데 왜 항상 옛날과 같이 돌아가는지 모르겠다. 그 얘기를 하더라고요.
E questa settimana ho fatto lo studio della Bibbia Tarapag insieme ad una persona e questa persona mi ha detto che lui prega per ricevere le risposte, però in realtà poi è come se non, appunto, come se non le ricevesse. 그 제가 어떻게 기도하세요? 하나님을 얼마만큼 좋아하세요? 이렇게 물어봤어요. E io ho chiesto a questa persona come pregasse e come stesse credendo nel Signore. 생각으로, 느낌으로, 감정으로 내가 하나님하고 좀 친하다고 생각을 하는 거예요. 실제로 믿는 게 아니고. Nel caso di questa persona è come se questa persona credesse spiritualmente il Signore e come se fosse un amico stretto. 그리고 하나님을 완전히 신뢰하지 않는 상태에서 뭔가를 하니까 실패가 오죠. E poi non ha una fede molto salda davanti al Signore e quindi ovviamente ha dei fallimenti. 이제 그 부분에 있어서 이제 화가 난 거예요, 하나님한테. E quindi da quel punto di vista questa persona, siccome ha dei continui fallimenti, era un pochino arrabbiato nei confronti del Signore. 근데 제가 그랬어요. 하나님한테 갈 것도 없이 내가 봐도 응답 안 줄 것 같다. 제가 그렇게 얘기했어요. E io gli ho detto, guarda, anche se fossi io nei panni del Signore, probabilmente non ti darei le risposte. 예를 들어서 유치원생이 자기한테 할 수 있는 거는 제한적이잖아요. E per esempio un bambino che va all'asilo nido dà dei limiti 근데 자기는 다 안다고 그러면서 뭔가를 이제 어른들이 해야 될 거를 한다? 안 될 수밖에 없는 거죠. e questo bambino neonato vuole fare le cose da adulto, ovviamente non riuscirà a farle. 그러면 유치원 때 해야 될 거를 충실히 잘 하고 있으면 어른들이 보고 얘는 유치원생인데도 어쩜 이렇게 노력을 하고 그러나 하고 도와주는 거죠. Mentre se questo bambino neonato facesse le cose da neonato, probabilmente riuscirebbe a continuare ad aver successo nei suoi atti. 근데 맨날 막 징징대고 울기만 하고 뭐 줘, 달라, 달라 이렇게만 하고 안 주니까 화나고 이런 식인 거예요. Ed è come se questo neonato invece volesse qualcosa di più adulto e quindi piangesse per avere queste cose e gli adulti però non glielo danno perché non è adeguato per la sua età. 그러면 여러분 자기 전에 성령 충만 주십시오. 기도하고 딱 자고 일어났는데 그 다음날 성령 충만이 오던가요? E per esempio, se noi prima di dormire preghiamo, Signore, dammi la pienezza dello Spirito Santo, noi ci risvegliamo con la pienezza dello Spirito Santo 단계가 있습니다. e ci sono dei gradini. 하나님하고 나 사이를 이간질하는 내 속에 뭔가들이 있거든요. 그것을 하나씩 찾아내는 겁니다. Prima di tutto ci sono delle cose in noi che ci impediscono di avere una relazione sana con il Signore. Dobbiamo cercare di eliminare questi. 한마디로 하면 창세기 3장 상태인 나인데 나의 계획, 나의 감정, 나의 고집 이런 것들이에요. E in particolare stiamo parlando di Genesi capitolo 3, ovvero le nostre idee, le nostre ostinenze. 한마디로 하나님 앞에서 내가 교만해서 그런 거예요. Detto in poche parole, è perché io sono molto egoista davanti al Signore, arrogante. 음. arrogante davanti al Signore. 하나님이 나보다 더 내 미래를 아시잖아요. Perché il Signore è colui che sa il mio futuro. 그리고 내가 계획하는 것보다 하나님 계획하는 게 더 완벽하지 않겠어요? Quindi il piano del Signore sarà più perfetto del piano che io ho creato. 근데 우리는 그렇게 안 하려고 합니다. 내 생각대로 하려고 합니다. Però io non voglio fare in quel modo, ma cerco di fare come io ho pensato. 내 생각대로 하면서 기도를 해요. E pensando a quello io prego 그래 열심히 기도를 하죠. e continuo a pregare. 그런데 이제 결과가 응답이 없단 말이에요. 그러니까 화가 나는 거예요. E però quello che ottengo è una cosa senza risposta, quindi è per quel motivo che io poi mi arrabbio. 여러분이 하나님 앞에 굉장히 양심적이 되면 그것도 굉장히 하나님과 가까워지는 방법 중에 하나예요. E se noi veramente siamo sinceri davanti al Signore, quello è anche un modo per avere una relazione sana con il Signore. 우리가 예수님을 영접하는 순간에 약속을 주신 게 이거거든요. 믿고 나를 따르고
내가 주는 힘을 받아라 이랬어요. E quando noi abbiamo ricevuto la salvezza, Gesù Cristo ha fatto una promessa con noi, ovvero ha detto che noi dobbiamo credere, seguire e ricevere la sua forza. 여러분 학교에서 공부 잘하는 학생들의 특징 아세요? E voi sapete qual è la caratteristica delle persone, degli studenti che vanno bene a scuola? 수업 시간에 선생님이 강조하는 게 뭔지를 아주 집중해서 들어요. E sono quei studenti che durante le lezioni sono molto concentrati e riescono a capire il punto focale della lezione. 여기 4절에 보니까 예수님이 제자들한테 말씀을 하셨어요. Nel versetto 4, Gesù Cristo ha detto qualcosa ai suoi discepoli. 여기 보면 예루살렘을 떠나지 말고 내게서 들은 바 아버지께서 약속하신 것을 기다리라. 알았지? 기다리고 있어. 이렇게 말씀하신 거예요. Dice, trovandosi con essi, ordinò loro di non allontanarsi da Gerusalemme, ma di attendere l'attuazione della promessa del Padre. 그러면서 요한은 물로 세례를 베풀었지만 이제 너희는 성령으로 세례를 받을 거다. 이렇게 말씀을 해주셨어요. E poi dice che Giovanni era stato battezzato con acqua, ma che loro sarebbero stati battezzati in Spirito Santo. 그랬더니 6절에 바보 같은 예수님 말씀하시는 선생님 말씀하시는 거를 잘 못 들은 대답을 하는 거예요. 수업에 집중 안 했다는 얘기죠. 보세요. 예수님은 성령 세례 얘기하는데 뭐라고 얘기하냐? E poi nel sesto verso c'è la domanda di come uno studente, diciamo, che non era stato attento alla lezione e gli domanda una cosa strana un pochino al Signore. 6절에 그들이 모였을 때에 예수께 여쭈어 이르되 아니 예수님 그때 그 말씀하신 거 우리 이스라엘 우리 회복시켜주는 그 말하는 거예요? 라고 물어보는 거예요. E questa persona gli dice, quelli dunque erano riuniti e gli domandarono, Signore, è in questo tempo che ristabilirai il regno a Israele. 그러니까 예수님이 그거는 몰라도 된다 그러셨어요. 지금 7절에. E nel settimo verso Gesù Cristo gli dice che non spetta a voi sapere i tempi. 8절에 그러시면서 성령이 임하시면 너희가 힘 얻을 거야. 그 얘기 하신 거예요. Ma bensì nell'ottavo verso dice, ma voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi. 힘 얻으면 어떻게 되는 줄 알아? 예루살렘, 유대, 사마리아와 땅끝까지 이르러서 증인 될 거야. 지금 그 얘기 하시는 거예요. E poi dice, sapete cosa succederà quando voi riceverete questa potenza, ovvero voi sarete testimoni in Gerusalemme, in tutta la Giudea e Samaria e fino all'estremità della terra. 그러면 여러분들이 왜 증인이 못 되고 있을까요? E allora come mai voi non siete ancora testimoni? 증거가 없으니까요. Perché non avete una testimonianza. 근데 하나씩 뭐 이렇게 또 증거가 아예 없지는 않죠. 있죠. 근데 그 증거를 준 이유는 영혼 구원하는 데 쓰라고 주는 증거들이거든요. E questo non significa che voi non avete nessun tipo di testimonianza, ma non avete quella testimonianza importante, ma avete soltanto quelle che vi permettono di capire la vostra salvezza. 대부분은요, 하나님 앞에 어떤 큰 체험을 했다든지 하면 그 체험을 자꾸 얘기를 해요. Quando noi abbiamo sperimentato qualcosa all'interno del Vangelo, noi cerchiamo di parlare molto di questa esperienza. 근데 그 체험을 하나님이 왜 허락을 하셨냔 말이에요. 왜 그 특별한 체험을 하게 하셨냔 말이에요. Ma dobbiamo pensare a come mai il Signore ci ha dato quell'esperienza. 증인되라고 주신 거거든요. In realtà ce l'ha data perché noi dobbiamo diventare testimoni. 근데 증인되라고 줬는데 그거를 증인되는 거에 사용하지를 안 한다? 그럼 어떻게 되겠어요? Ma se il Signore ci ha dato quell'esperienza per diventare testimoni, ma noi non la utilizziamo per quello, allora cosa succede? 그 체험의 효과가 점점점 줄어들게 되는 거예요. E l'effetto, diciamo, di quella esperienza più col tempo continua sempre a diminuire. 그런데 그 줄어들었을 때에 시간표에 도착을 하잖아요. 그러면 그때는 왜 그런지도 모르고 실패하는 길로 들어가는 거예요. E quando questi effetti poi sono completamente finiti, allora noi siamo appunto in quella strada verso il fallimento. 그래서 성령 충만 받지 못하는 이유를 우리가 찾아야 됩니다. E quindi dobbiamo cercare il motivo per cui noi non riusciamo a ricevere la pienezza dello Spirito Santo. 첫 번째로는 하나님의 말씀에 대해서 무지해서 그래요. 말씀을 몰라서 그래요. E il primo motivo è perché noi non conosciamo la parola del Signore.
나 말씀 읽을 수 있는데, 읽으면 좀 이해하는데, 그런 내용이 아니에요. Questo non significa che noi riusciamo a leggere e a capire la parola del Signore. 시편 119편 105절 보겠습니다. Adesso leggeremo Salmi, capitolo 19. 시편 119편 105절입니다. Salmi 119, verso 115, 105. 119편 105절. 주의 말씀은 내 발의 등이요, 내 길의 빛이니이다. Salmi 119, verso 105. La tua parola è una lampada al mio piede e una luce sul mio sentiero. 분명히 주의 말씀은 내 발의 등이다. 발의 등을 깜깜할 때 여러분 비춰보셨어요? 잘 E 갈 se, 수, no- e se noi siamo al buio e mettiamo una lampadina ai nostri piedi, allora noi riusciamo a vedere questo nostro sentiero. 또 내 길의 빛이다. 빛은요, 저 멀리까지 비추잖아요. Infatti la parola quindi è una lampada ed è una luce. 여러분 지금 하루하루를 열심히 애쓰고 수고하고 힘쓰시죠? E voi vivete la vita cercando di sforzarvi ogni giorno. 근데 1년 뒤에, 2년 뒤에 어떻게 될지 아무도 모르잖아요. Però nessuno sa che cosa succederà tra 1 anno o 2 anni. 우리가 하나님의 자녀인데 우리의 미래를 하나님 책임진다고 하는데 나는 몰라. Quindi è, 억울한 거 아니에요? quindi è come se noi diciamo che la nostra vita, il responsabile della nostra vita è il Signore, però noi non sappiamo niente. 가끔 그 생각이 나요. 아주 가끔. 옛날에 그 권사님이 하늘이한테 너 나중에 크면 엄마 아빠 힘 없으면 네 우리를 잘 이렇게 섬기고 해야 된다. 그 얘기를 했던 게 기억이 나요. Io mi ricordo che in passato l'anziana lì aveva detto al figlio che quando loro diventeranno fragili, probabilmente sarà il loro figlio a doverli aiutare. 미래를 미리 알려주는 거잖아요. Quindi è come se lei avesse detto qualcosa riguardo al suo futuro. 그러면 그런 말을 듣고 자란 자녀는 아, 내가 어른이 되면 그렇게 해야 된다. 이거 알고 있지 않겠어요? E quindi dal punto di vista del suo figlio, probabilmente lui avrà vissuto il resto della sua vita dicendo sì che da grande dovrà essere responsabile dei suoi genitori che sono fragili. 그런 것처럼 하나님의 말씀이 우리에게 자꾸만 그렇게 들려지면 우리가 그렇게 살지 않겠냐고요. E come se noi riceviamo la parola del Signore, come se ci stesse dando degli spunti del nostro futuro, allora dobbiamo cercare di capire la parola. 주의 말씀은 내 발의 등이고 내 길의 빛이다라고 고백한 이 시편 이 기자는요. 그 말씀의 능력을 체험한 사람이거든요. Perché colui che ha scritto questo 105° verso che dice che la parola è una lampada al mio piede e una luce al mio sentiero, è colui che ha sperimentato questa cosa. 그리고 왜 이 하나님의 말씀 발의 등이 되고 길의 빛이 되는 말씀을 왜 그렇게 잘 안 붙잡고 안 따르고 순종을 잘 안 할까요? E noi allora, pur sapendo questo verso, come mai non seguiamo come ci dice questo verso? 자기 생각 때문이에요. 자기 생각은요, 즉 하나님한테 대항하는 거거든요. 교만한 거거든요. E questo perché noi abbiamo più le nostre idee che sovranano su quelle del Signore. 저는 제가 교만한 순간들을 굉장히 많이 발견합니다. E io spesso vedo alcuni episodi in cui sono molto arrogante. 그래서 이제 저 그 발견하고 나면은 부끄럽고 내 또 이랬구나 이런 생각을 하죠. E quindi quando mi accorgo di questa mia arroganza, mi imbarazzo. 왜 교만해집니까? 하나님 앞에? E come mai divento arrogante davanti al Signore? 아, 잠깐만요. 내가 좀 해보고요. 내 방법 좀 써보고요. 이거거든요. Questo perché quando sono davanti a una situazione dico al Signore, ah, aspetta un attimo che faccio un attimo, provo un attimo secondo i miei piani. 성령께서 우리의 삶을 인도하셔요. Lo Spirito Santo guida la nostra vita. 그리고 인도하시는 것뿐만 아니라 다른 사람들이 봐도 알도록 해주신다 했어요. E non solamente guida la nostra vita, ma la guida facendola vedere anche agli altri. 근데 내가 그걸 안 믿는 거예요. Ma sono io che non credo in questa guida. 왕자와 거지처럼 자기가 왕자인데 거지같이 사는 거예요. È come se il re
E in realtà questa persona che vive nel palazzo reale pensa di essere invece schiavo. 그리고 성령 충만 받지 못하는 또 이유는 뭐냐면은 환경을 보고 상황에 따라 사람을 의지하고 사람을 두려워하고 그래서 그렇습니다. E poi il secondo motivo per cui non riceviamo la pienezza dello Spirito Santo è perché noi ci affidiamo troppo alle persone e alle situazioni. 그리고 하나님과 나만 아는 나의 숨은 죄들이 있어요. E poi ci sono quei peccati che solamente io conosco tra me e il Signore. 죄 중에 죄가 뭔 줄 아세요? Uno dei peccati più grandi qual è? 하나님을 안 믿는 거예요. È il fatto di non credere nel Signore. 로마서 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님이 영광이 이르지 못하는. E anche perché comunque nei Romani, capitolo 3, 23, c'è scritto che tutte le persone hanno peccato. 아담과 하와가 왜 원죄로 마귀에게 속아서 그렇게 영원한 저주 속에 빠졌을까요? Come mai Adamo ed Eva hanno fatto quell'atto che poi ha dato il peccato originale a tutti? 하나님을 하나님의 말씀을 안 지켰죠. 말씀을 순종을 안 했잖아요. Hanno incominciato ad avere questo peccato originale perché non hanno creduto nella promessa del Signore. 여러분이 하나님의 말씀은 순종 안 하는데 세상의 온갖 정보는 순종을 잘 하더라고요. 저도. 예. E questo vale anche per quanto mi riguarda, spesso non crediamo nella parola del Signore, ma crediamo nelle notizie, diciamo, che il mondo ci dice. 그래서 우리가 좀 바꿔야 되지 않을까요? E quindi dobbiamo essere noi a cambiare. 하나님 말씀에 순종해서 그 말씀이 나한테 이루어지는 것을 체험하는 그 기쁨과 행복은요, 이 세상에 절대 존재하지 않는 종류예요. E la felicità che noi riceviamo quando noi abbiamo ricevuto qualcosa tramite la parola del Signore è una felicità che non è presente su questa terra. 그래서 저는 기독교인들이 하나님께 저도 포함해서 굉장히 이기주의자다 이 생각 많이 합니다. E quindi spesso per quanto riguarda i cristiani penso che i cristiani siano certe volte egoisti. 자기는 하나님 앞에 뭘 안 하면서 하나님한테 자꾸 달라 그래요. Questo perché i cristiani chiedono al Signore di dare questo e quest'altro quando loro non fanno niente. 그래서 하나님은 주시죠. 주시고 나면 돌아서면 또 차오 모르는 척해요. E allora il Signore una volta gli dà le risposte, poi si svoltano le spalle e poi è come se non fosse successo niente. 그렇기 때문에 성경에 기록된 그리스도인의 삶, 하나님 자녀의 축복하고 내 인생하고는 안 맞는 거예요. E quindi la nostra vita, come è descritta nella Bibbia, e la nostra vita reale non combaciano. 여기에 여러분 궁금하지 않으세요? E non volete provare a sperimentare la vita che viene descritta nella Bibbia? 저는 부족하지만 축복이죠. 하나님 축복으로. 그게 너무 궁금하더라고요. 성령 충만이 너무 궁금해서 잠이 안 올 만큼 궁금해지는 은혜를 받았어요. E fortunatamente io ho avuto questa benedizione nel voler sperimentare questa vita descritta nella Bibbia. 그래서 물었어요. 성령 충만이 뭐예요, 도대체? 성령은 뭐예요? 계속 물어봤어요, 하나님께. E quindi sono rimasta curiosa da questa cosa e continuamente ho chiesto al Signore che cosa fosse la pienezza dello Spirito Santo. 진심으로 물어봤. 나 정말 하나님 궁금해요. 성령이 뭐예요? 하나님 진짜 계시죠? 나 그건 알겠는데 정확하게 모르겠어요. 나 좀 가르쳐 주세요. 그런 거를 한 달 내내 정말 잠을 안 잘 만큼 잠이 안 오더라고요. 궁금해서. 그렇게 물어본 적이 있었어요. E c'era stato un momento in cui avevo chiesto per quasi un mese che cosa fosse realmente la pienezza dello Spirito Santo al Signore. 성경 말씀에 적혀 있죠. 전심으로 그를 찾는 자에게 주가 응답하신다 그랬어요. E anche nella Bibbia c'è scritto che colui che cerca con tutto il suo cuore le risposte, allora sarà colui che riceverà le risposte. 그때 하나님이 저를 정말 찾아오셨어요. E in quel momento il Signore mi ha veramente venuto a trovarmi. 하나님이 저를 찾아오셨다는 걸 제가 어떻게 알았겠어요? E come ho fatto io a capire che Lui è venuto a trovarmi? 성령이 어떤 분인지 알겠더라고요. E questo perché sono riuscita a capire che cos'è lo Spirito Santo. 그리고 성령 충만이 뭔지 알겠더라고요. E poi ho capito che cos'è la pienezza dello Spirito Santo.
그러니 성경 말씀이 또 이해가 되더라고요. E poi ho cominciato a capire e a comprendere la parola. 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 얻고 증인이 되더라고요. Quindi è come se, come dice appunto questo verso della Bibbia, ovvero quando voi riceverete la potenza dello Spirito Santo, avrete ricevuto la pienezza dello Spirito Santo. 그래서 여러분들이 신앙생활에 순서를 좀 다시 재정비를 했으면 좋겠습니다. Quindi vorrei che voi vi possiate restaurare all'interno del Vangelo. 하나님, 제가 지금까지 하나님의 자녀로 지금도 축복받고 살아왔지만 정말로 하나님을 알고 싶습니다. 이런 신앙 고백을 여러분 좀 해보고 싶지 않으세요? E non volete provare a confessare al Signore dicendo, Signore, adesso vorrei veramente restaurarmi davanti, al Vangelo. 그리고 아는 것에서 그치지 말고 좀 믿게 해주십시오. 이런 고백 안 하고 싶으세요? E non volete provare a confessare al Signore dicendo che voi volete veramente non soltanto comprendere, ma anche credere nella parola del Signore? 진짜 하나님 만나면요. 진짜 행복하거든요. Perché se veramente incontrate il Signore, allora significa che voi veramente sarete felici. 육신적으로 보면 여러분, 행복은 상대적이에요. E se vediamo dal punto di vista carnale, la felicità è una cosa molto soggettiva. 근데 저는 절대적으로 행복해요. Però in realtà io sono felice assolutamente, 그래서 예수님이 그랬잖아요. 내게 있는 평안을 너에게 주노라. 그랬었어요, 예수님이. perché Gesù Cristo ci ha detto che la sua pace sarà in noi 이 평안은 이 세상에 없는 거다. 그러셨어요. e ha detto che anche questa pace non è una pace presente sulla terra 비슷한 것도 없어요, 여러분. 완전히 달라요. e non c'è neanche qualcosa di simile ed è completamente diverso. 이 행복 안에 들어오라고 성령님이 나와 함께 계시는 거예요, 지금. E il Signore, pur di farci sperimentare questa felicità, è lo Spirito in noi. 여러분이 성령님과 함께 살고 계시나요? Voi state vivendo una vita in cui lo Spirito Santo è veramente in voi. 성령님 이미 우리와 함께 살고 계시기 때문에 내가 성령님하고 살면 돼요. In realtà sono io che devo cercare di vivere con lo Spirito Santo, in quanto lo Spirito Santo era presente sin dal principio. 그럼 미국의 남북 전쟁 때 링컨이 기도 맨날 하니까 부하가 물어본 거예요. 도대체 남쪽도 기도를 하고 우리도 기도를 하는데 하나님 누구 기도를 들어줘야 됩니까? 라고 물어봤단 말이에요. E infatti anche persino Lincoln durante la guerra aveva detto, siccome anche noi stiamo pregando da parte del nord, anche, probabilmente anche nel sud staranno pregando, e il Signore a chi risponderà? 링컨이 명답을 했죠. 누가 하나님 편에 서 있는가에 그 사람을 땡단한다 그랬어요. E Lincoln aveva detto a colui che ha il Signore nel proprio campo. 여러분은 누구 편이세요? E voi da che parte state? 내 자녀 편이세요? 내 가족 편이세요? 내 편이세요? 하나님 편이세요? E state nella parte dei vostri figli, dei vostri genitori o del Signore? 하나님 편 하나 되면 나머지는 다 해결돼요, 여러분. Se tutti andiamo dalla parte del Signore, allora tutti i nostri problemi sono risolti. 근데 반대로 하죠. 아들 편, 남편 편, 아내 편, 내 편 하다가 시간만 자꾸 가는 거예요. Però quello che succede è che spesso noi stiamo dalla parte del nostro figlio, della nostra moglie, così, e non dalla parte del Signore. 우리가 하나님을 신뢰해야 합니다. E noi dobbiamo credere nel Signore, 우리가 하나님을 신뢰할 때 하나님도 우리를 신뢰하셔요. perché quando noi abbiamo fede nel Signore, allora anche il Signore ha fede in noi. 양심적으로 여러분 자신을 볼 때 하나님이 여러분을 신뢰할 것 같으세요? E voi pensate di essere veramente fedeli al Signore? 저는 이것이 저한테 너무너무 갈등이라서 갈등이 아니라 나는 왜 안 되지? 나 더 가까이 가고 싶은데 왜 안 되지? 참 갈등돼요. E per me è stato uno dei dubbi, diciamo, il fatto di voler essere sempre dalla parte del Signore. 가까이 가려고 하니까 방해되는 게 너무 많아요. Perché stando più dalla parte del Signore ho visto che certe volte avevo più problemi 그것 때문에 기도하고 그것 때문에 말씀 읽고 그것 때문에 저를 돌아보는 거예요. però sono grazie a quei problemi che riscontro, che prego, che ricevo. 그래서 여러분 하나님을 의지하시고 신뢰하시고 순종하셔야 됩니다.
E dovete cercare di credere, di pregare e di seguire la parola. 그때 성경 말씀에 기록했던 그 축복들이 여러분의 것이 되는 걸 확인하실 수가 있습니다. E sarà in quel momento che le benedizioni descritte nella Bibbia saranno vostre. 이런 나에게 조건 없이 100% 사랑하신 십자가의 죽음의 사랑, 그 사랑에 대해서 우리는 빚쟁이란 말이에요. Perché noi siamo anche adesso debitori dell'amore che il Signore ha dato pur di sacrificare il proprio figlio sulla croce. 목숨까지 주신 분이 내 얘기 좀 들어달라 하는데 우리가 그거를 못 듣고 있습니다. Perché il Signore ha sacrificato il suo figlio pur di darci questa notizia e però noi siamo debitori di questo. 이번 한 주간에 여러분 성령 충만에 도전하고 여러분과 하나님 사이에 방해하는 나를 계속 발견해서 회개하고 하나님 말씀에 순종하는 축복이 있으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. E vi benedico nel nome di Gesù Cristo in modo che questa settimana possiate sfidare e lottare per ricevere la pienezza dello Spirito Santo. 기도하겠습니다. Preghiamo. 하나님 아버지, 오늘 말씀 주셔서 감사합니다. Signore, ti ringraziamo per averci dato questa parola. 우리가 복 중에 복은 하나님 말씀하실 때에 아멘으로 순종할 수 있고 실천할 수 있는 믿음이 있을 때 최고의 축복인 줄 믿습니다. E noi sappiamo che le benedizioni e delle benedizioni è quella di poter dire amen e credere nella parola che tu ci hai appena dato. 오늘 주의 말씀 앞에 귀를 열고 마음을 열은 주의 백성들을 축복하여 주시옵소서. E fai in modo che coloro che hanno ascoltato questa parola possano aprire più le proprie orecchie per poter ricevere questa parola. 정말로 성령 충만에 갈급하게 하여 주시옵소서. E fai in modo che noi possiamo aver voglia di voler ricevere questa pienezza dello Spirito Santo. 이번 한 주간에 정말 도전하는 한 주간 되도록 축복하여 주시옵소서. E benedici anche la nostra settimana per ricevere questa pienezza. 우리들 중에 증인이 나와야 되겠습니다. E tra di noi dovrà uscire un testimone 모두가 증인이 되어야 되겠습니다. e tutti noi dobbiamo diventare testimoni. 우리의 교만을 용서하여 주옵시고 하나님 말씀을 즐겨하는 자들이 되게 하여 주시옵소서. E perdona la nostra arroganza e fai in modo che noi possiamo godere della parola. 감사드리며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Ti ringraziamo e abbiamo pregato nel nome di Gesù Cristo. 아멘.